Ma quanto sono felice che si sono sposati questi due, perché sono proprio il ritratto dell'amore. L'amore è vero, non l'amore a morte. Oh, ehi, parliamoci chiaro, l'amore è la sensazione più bella che ci sia. Sono d'accordo. Permettimi di disentire, perché ci sono altre belle sensazioni nella vita di corsa. Ehi, Don Dino, Don Dino, un secondo solo. Non è che stiamo giocando, dai. Non va di corsa. E secondo solo, secondo la tua esperienza, l'amore è la sensazione più bella che ci sia. Sì, l'ho detto tante volte di catechese. E vabbè, è solo l'amore, Don Dino, dai. Se hai la diarrea e trovi il ceso libero, anche quella è una bella sensazione. Forse è superiore pure all'amore. Speriamo di provarla a breve. Vomenti. Pus!